Vabbè, puoi sì! Dominic! Ti ho riportato dove ci siamo incontrati la prima volta! E ho una sorpresina per te! Dom! Adesso ti ascolto! Dominic! Dominic! Smetti di fare male ai miei nuovi amici! No, sono qui solo per fare male a te! Oh, non ti dico una bugia! Quel piccolo numero con l'auto è stato pazzesco! Non è vero? Era troppo fico! Ma se non la smetti, la taglio in varie parti di brutto! Eccola qua! Elegantemente in ritardo! Colpito! Vai, forza! Famiglia! Scendi dalla mia auto! Quanto poco rispetto! Tu parli troppo! Fermo, fermo! Tu non conosci la tua forza! Brutto stronzo! Ti piace il balletto? Io adoro il lago dei cigni! Tu sei più da schiaccianoci, secondo me! E uno e due... Aspetta! Aspetta! Oh no! È in pericolo! E ora che fai? Sai qual è il tuo problema? La famiglia... Vuoi salvarli tutti? Vuoi salvarli tutti? Me lo sento... Posso avere l'occhio di Dio? Vaffanculo! No! Per piacere! Eccolo qui! Uh! Preso! Tu tieni la macchina! Oh, Dummy! Te l'avevo detto! Mi devi della sofferenza! La tua eredità non sono i soldi, o il potere, o la famiglia che hai costruito, o come hai vissuto! È la vita che hai fatto! E un padre e un figlio sono... La stessa cosa! Tu hai ucciso mio padre su questo ponte! E io so dove trovare tuo figlio! Oh, c'è un vero! Oh, c'è un vero!